Buongiorno miei splendidi amici, bentornati su Rifugio Perfetto. Nel video di oggi vi mostrerò 10 modi per tenere la casa pulita e in ordine. Sono davvero semplici da mettere in pratica, non vi renderete nemmeno conto di farlo. Numero 1. Scarpe. Quanto disordine creano le scarpe quando non decidiamo un posto definitivo per conservarle. Ce le ritroviamo sempre in giro. Creano disordine, occupano spazio, creano sporcizia perché portano germi, batteri, residui che rovinano i nostri pavimenti. Quindi regola numero 1, non teniamo mai le scarpe in casa. Per fare questo dobbiamo assegnargli una casa che sia anche facile e accessibile in modo da riporle velocemente e facilmente nel momento in cui rientriamo a casa. Io ho assegnato a questo scopo un intero armadio con i ripiani dove tengo tutte le scarpe, stivali, ciabatte per il mare, scarpe sportive, scarpe invernali estive. Ma un consiglio ancora più efficace che ho scoperto è quello di non utilizzare nemmeno le pantofole. Non camminiamo scalzi, ma usiamo le calze. E sì, perché usando delle calze avranno la funzione come se passassimo continuamente un mop sui nostri pavimenti. Raccolgono la polvere, asciugano se ci sono delle goccioline. Quindi, ricapitolando, non usiamo le scarpe in casa, creiamo uno spazio per conservarle, facile e accessibile, e se possibile non utilizziamo le pantofole a casa, ma camminiamo con le calze. Numero 2. Documenti. Carta. Il modo più semplice per organizzare i documenti di casa è quello di sistemarli subito. Dove? In una cartella con le tasche. Vi faccio vedere. Non appena abbiamo un documento, una lettera, una bolletta da pagare, decidiamo qual è il suo posto. Se ha bisogno di un'azione da parte nostra, che può essere quello di fare il pagamento, rispondere a un invito o un buono da utilizzare per una spesa futura, una cosa che funziona molto bene per me è quella di utilizzare l'agenda. Inserirò il documento nella pagina in cui quell'azione deve essere fatta. Oppure se è un buono per un acquisto, se penso che l'acquisto lo farò tra 10 giorni, lo inserisco in quella pagina della data del calendario. Oppure se è un documento che posso archiviare, prenderò la mia bellissima cartella a tasche e lo inserirò nella tasca corrispondente a quella categoria. Lo posso suddividere per categorie principali che per me sono quelle del medico, veterinario, energia elettrica, acqua, assicurazione, spese varie, scontrini, garanzie, lavoro. Questa cartella conterrà i documenti dell'anno in corso e la terrò in un posto accessibile, a portata di mano. Può essere la libreria, un cassetto o il mobile della cucina. 3. Teniamo i detersivi dove servono. Io ho un cestino dove tengo tutti i detersivi che uso per pulire la casa una volta alla settimana e poi i detergenti specifici come quello della cucina e del bagno li tengo dove servono. Perché se ho i detergenti a portata di mano sarà molto più veloce la pulizia e dare una semplice rinfrescata quotidiana sarà un gioco da ragazzi. Avere una routine quanto è importante. Sapere esattamente cosa dobbiamo fare senza nemmeno pensare. Così giorno dopo giorno lo faremo sempre più velocemente in modo automatico e non ci peserà per niente. La mia routine la chiamo quella delle 3 L, chi mi conosce da tanto la conosce bene, ed è composta da 3 cose che cerco di fare assolutamente tutti i giorni anche se sono affogata di impegni. Letto, lavandino, lavatrice. Quindi la mattina carico la lavastoviglie che la programmo per farla partire di notte e pulisco il lavandino, i ripiani e il fornello. Avere la cucina in ordine ti dà la sensazione che tutta la casa sia pulita e ti permette di preparare i pasti con facilità, più velocemente e senza avere scuse per cucinare. Chi non ha la lavastoviglie ovviamente dovrà lavarli a mano. Il mio consiglio è quello di lavarli ogni volta, quindi almeno 3 volte al giorno. Purtroppo bisognerà fare questo lavoro. E un'altra cosa molto comoda della lavastoviglie è che ci permette di tenere maggiormente in ordine, nel senso che se io prendo un bicchiere e lo uso, invece di metterlo nel lavandino lo metterò direttamente nella lavastoviglie e quindi non si creerà il caos sulle superfici orizzontali, almeno in cucina. Lavatrice. Fare un bucato al giorno per me è fondamentale, è uno dei compiti che mi richiede maggior tempo e che può andare facilmente fuori controllo, per cui lavo una categoria di indumenti per ciascun giorno della settimana, asciugo e piego. Cerco di stirare il meno possibile. Se vi interessa sapere quali sono le categorie di lavaggio ve le dico subito. Il lunedì le lenzuola, il martedì gli asciugamani, il mercoledì i capi scuri e colorati che lavo insieme, il giovedì i capi chiari, il venerdì
i teli di cucina che lavo separatamente da tutte le altre cose e il sabato gli stracci che utilizzo per pulire. L'unico giorno in cui non lavo è la domenica. E la terza L, il letto. Ogni mattina lo rifaccio dopo aver arieggiato la stanza e questo rende subito la camera da letto più ordinata, perché per me l'ordine è una forma di pulizia, non è una cosa separata. Una pulizia visiva, mentale, che ci permette di vivere in modo più organizzato. Semplice gesto che comunque non è da sottovalutare, quello di buttare ogni giorno la spazzatura. Quindi eliminiamo la fonte, la principale fonte di cattivi odori, diamo una veloce pulita con aceto al bidone e rimettiamo il sacchetto pulito e siamo pronti per una nuova giornata. Ma questo mi porta al punto successivo, che è il frigorifero. Prima di buttare il sacchetto della spazzatura do uno sguardo veloce in frigorifero se c'è qualcosa da eliminare e sicuramente lo troverò. Cipolla ammuffita. Numero 7, ordine o anzi disordine. Il disordine non è altro che una serie di azioni che non sono state completate. Le abbiamo iniziate, ma le abbiamo lasciate a metà, non le abbiamo finite. Ad esempio, consulto un documento e lo lascio sul tavolo. Entro a casa e lascio la giacca sulla sedia, le scarpe per terra. Carico il telefono e lascio il filo sul tavolo, sul comodino. Leggo un libro, lo lascio sul tavolo. Bevo il caffè, lascio la tazzina sulla scrivania. Mi spazzolo i capelli, lascio la spazzola sul lavandino. Sono tutta una serie di azioni che non sono state completate, perché se le avessi finite avrei dovuto prendere il cavo, arrotolarlo e metterlo a posto, prendere il documento e rimetterlo nel suo archivio, la tazzina metterla non nel lavandino ma nella lavastoviglie, ovviamente chi ce l'ha, e così via. Nel momento in cui capiamo questo meccanismo ci sarà più semplice poi riuscire a metterlo in pratica, e nel momento in cui lo metteremo in pratica, dopo le prime volte sarà sempre più facile e quindi si creerà l'automatismo, oltre a riuscire a trovare sempre le cose che ci servono, che non è una cosa da poco. Pensiamo per un attimo alla nostra casa. Il tavolo, ad esempio, ce lo immaginiamo così o così? Perché così può essere un giorno, però un altro giorno potrebbe essere così, o un altro giorno così. Ci sarà sempre un buon motivo per cui questo tavolo non sarà mai in ordine. Ma se noi mettiamo in pratica questo metodo che vi ho appena spiegato, capendo alla base come funziona il meccanismo del disordine, il nostro tavolo sarà sempre così. Ovviamente non solo il nostro tavolo, ma tutta la casa. Una delle cose che sicuramente mi ha aiutato a tenere la casa pulita e in ordine è quella di sistemare, lavare subito le cose mentre sto cucinando, perché comunque ci sono sempre dei tempi morti, quindi approfittiamo di quei momenti per rimettere le cose in frigorifero, buttare gli scarti, pulire velocemente il piano dove abbiamo lavorato o il tagliere. Anche i grandi chef lo fanno. Una volta una follower, quando avevo dato questo consiglio, mi aveva scritto ma o pulisco o cucino. Beh, non possiamo dividere le due cose, perché è importante cucinare nel pulito, perché se non lo fai adesso lo devi comunque fare dopo, ma dopo dovrai lavorare il doppio, perché le cose ormai saranno completamente incrostate. 9. Imparare a pulire. Pulire una finestra, fare una lavatrice, rendere lucido un pavimento non sono cose semplici e non sono cose che ci insegnano a scuola. Non è difficile nel momento in cui sappiamo che cosa dobbiamo fare. Per questo è importante informarsi, imparare il più possibile da chi lo sa fare meglio di noi. Quindi chiediamo aiuto alla nonna, alla zia, alla mamma, all'amica che magari lavora nel campo delle pulizie, o guardiamo i video del Rifugio Perfetto. Tutto questo ci farà risparmiare moltissimo tempo, soldi, ci eviterà di rovinare le cose, di essere autonomi nel farlo e non ci dobbiamo vergognare di dire ma io non lo so fare. Quindi è arrivato il momento di imparare a pulire. E infine numero 10. Rendiamoci la vita semplice. Come lo facciamo? Innanzitutto applicando il consiglio che ti ho appena dato, quindi informandoci su come fare al meglio le pulizie e chiedendo a chi già lo sa fare meglio di noi. E questo ci darà una grossissima mano d'aiuto. E poi non pretendiamo troppo da noi stessi, nel senso che è importante vivere in una casa pulita e ordinata, ma è importante vivere. Cerchiamo di stabilire una routine il più semplice possibile, una routine che riusciamo a fare anche quando siamo stanchi o quando siamo molto impegnati. Poi ci saranno giorni in cui faremo di più e giorni in cui faremo di meno, è normale, ma sapere che comunque quelle 3 cose riusciremo a farle ci aiuterà a non ricadere nel caos totale, da cui poi sarà più difficile uscire. E tutti i consigli che ti ho appena dato ci serviranno proprio a questo,
a rendere questo compito il più facile possibile. Spero che ti siano piaciuti, ho cercato di trasmetterti il più possibile in sintesi quello che ho imparato nel corso degli anni. Scrivimi nei commenti che cosa ne pensi e se c'è qualcosa che mettere in pratica o che già stai facendo. Tutte le tue domande di pulizia e organizzazione sono qui per questo, perché anch'io non smetto mai di imparare, quindi non vedo l'ora di sentire anche i tuoi consigli. Noi ci vediamo al prossimo video, per adesso ti mando un grosso abbraccio, un bacio. Mua!